Qua una stella cadente. Esprimo un desiderio. E speriamo che domani non perdiamo l'aereo. Qua dentro. Bravo. Amici, mia. Allora, buttiamo la mano qui. Vai, amici. Che cazzo stai facendo? Andiamo a dare un faccio, mi chiamo. Saggiamo. Ma scende chi? Puro per dimmi l'aereo. Signor Villeda, lei ha inviato tramite il suo avvocato una missiva al mio ufficio in cui si evince che vuole rendere dichiarazioni collaborative. Sì, signor giudice, confermo. Avvocato, lei è disponibile? Sì, signor giudice, sono disponibile. Maresciallo, lei è pronto a registrare e verbalizzare? Giudice, quando vuole. Allora, signor Villeda, lei parli tutto quello che sa. E cerchi di essere preciso, ma informo che le sue dichiarazioni dovranno essere riscontrate. E se riferirà sulla responsabilità di terzi, lei assumerà la qualità di testimone. Sì, signor giudice, ho capito. Mi chiamo Tony Villeda e sono un camorrista. Anzi, lo ero. Dopo aver commissionato l'omicidio di innumerevoli innocenti, fra cui due ventenni, Gigi e Paolo, che l'unica colpa che avevano, signor giudice, era quella di trovarsi nel momento sbagliato, nel posto sbagliato. Uccisi alla camorra a sangue freddo. La camorra è un cancro. Non riesco neanche a guardare negli occhi i miei figli, che sicuramente dopo tutto questo non avranno un futuro migliore. La camorra fa schifo, signor giudice. La deve contrastare con tutte le sue forze. Mi dica, signor giudice.
ingresso laterale, terza porta in fondo. Buongiorno, dottore. Oggi non voglio essere disturbato da nessuno. Dottore, vi serve qualcosa? Oggi non voglio essere disturbato da nessuno. Giudice, un minuto. Ora vado di fretta. Prende appuntamento con l'uscire. Mi raccomando. Non volete essere disturbato da nessuno? No, solo dal maresciallo De Rosa.
Angelo Vassallo. Raffaele Pastore. Giuseppe Masco. Zia Maria? Zia Maria? Ehi, Peppi. Qui. Zia Maria, non ci stai, è andata a fare la spesa. Ti stai preparando un po' di caffè? La tazzo meglio, lì. Peppino. Che è successo? Niente, le solite cose, sicuro sempre. Le solite minacce. Ma io non capisco, se sono fissato per chi lo terreno abbaglia. Ma là ci sta tutto il sudore mio e della mia famiglia. Hai ragione, Peppi. Iniziano con il terreno e poi chissà cos'altro vogliono. La camorra è un cancro. Poi Raffaele è andato al colloquio al carcere da fratello. Vi raggiungo al solito posto. Ciro, tu hai capito tutto cosa? Ciro! Ma ci capito tu? Pian terreno, soldi, gioielli, ecco. Scindilello, va bene a fuori recupera, alla stazione vecchia. E moglie dove? E mi raccomando, non vi pigliate schifezze. Io vi voglio lucidi, determinati. Ciro? Yeah. Vabbè, ma raccomando a te. Ok, così. Vamo venire a Bulletta. Ozi, buongiorno. Buongiorno, sì. La zia. Vabbè. Voglio, mi raccomando, magari mamma, gli ha tutte e due innanzi. E poi con me e la roba. Ehi, ci sto. Ma buon. Ti raccomando, stai d'accordo, eh? Dici la verità, come sono con questa gazzetta in gara? Ma no. Sono troppo bella. Sempre. Voglio, ma sta concentrando. Ma buon. Mamma, io vado a Filippo. Mi raccomando, non fare tardi, che a mezzogiorno e 30 si mangia. Ok. Stai attento! Ok. Fabri, sta qui. Sta qui. Chiudo il cancello. Fabri.
Che state facendo? Io la poesia a papà. Io sto facendo la nostra casa e la nostra famiglia. Mamma, come siete belle oggi. Pensavo oggi sono il babysitter, accompagno Stellina a cantare. Non ho capito, che hai detto? Ho detto, oggi fai il babysitter, accompagno Stellina a cantare. Mi pare fa un presto, perché stasera fanno la partita. Vabbè, un conto si tratta buco. Ma tu quanto è bellina, ragazzi. Oh, e ci vuole tutto il tempo per dire che sta cazzo di cazzo a fuoco. Vabbè, fatta cosa capito. E tutti questi, pezzi in mezzo, tutti quelli che abbiamo trovato, rispondi. Ehi, lascia sta, un fenomeno. Non lo vedi che è bellino. C'è sta tutto cosa, Cardina, una bella montagna di renata, e diamante pure. E sto scemo vuole fufubo con noi, se voleva tutto bello. E noi ci portiamo Brasile. Oh no, Brasilia! Affacciato. Ma sai che facciamo? Lo mettiamo casco in capo, no? E ti facciamo una bella permanenza sti capilli in merda, Cardina. Va, va. Sì, guarda che permanenza, ah! Vieni qua, amore! Vabbè, fa un bello disegno, fa! Tutto no! Ma è bellissimo! Aspetta un momento, già fanno voi! Sì! Io mi trovo qua, non ti muovo! Guarda qua, ma! Ti sta a conoscere! Sì, mi trovo qua, la sigaretta, la normalità! Tu sai, vuoi tu? Ma che si chiama per tu, anni, ci andiamo! Vedi, acqua santa, è santa qua. Vedi, guarda che fine in merda ti faccio fare, che sei me. Guarda mi dà l'occhio mentre mi chiamate, ti. Carcerate, così sta mettendo tutti i soldi in tasca, che a noi ci passi in spicciola. Frate, ma sta ascoltando l'ergastra, e a un sacco di tempo non avevamo sata. Brasilia, tu che dici? Eh? Non ti preoccupare, che la famiglia tu ci pensiamo noi. Vabbè, ricelle che noi siamo qui. Noi stiamo con te. Allora è facile. Niente, faccio spagnolo sul culo, cagò. Coce assai! Senti una cosa, vai tu, devi andare pure sta macchina ogni notte, eh? Qui sappiamo sempre tutto qua. Un'ora dignità, se non porti c'è nessuno, a it no, all'uomo e ta, simmo su, simmo frate, mamma e padre, simmo su, e punto, ogni giorno, una rana, tale giorno, per famiglia di nostra, sostanza, mamma e padre, ci hanno promessa ricchezza, che la coscienza sporcata, simmi e mezza figlia,
e tu dica nata vota. Voi si mi reale, ma per guardi si mignota. Papà, papà, posso andare a giocare con Gennarino? Gennarino? Ma chi le Gennarine della stessa caporupata va facendo guai? Fai una cosa tu. Vai a controllare tua sorella, va? Ah, papà, ma ha detto mamma che discendiamo dalle scimmie, non è vero? No, quello è il lato di tua madre che discende dalle scimmie. Noi no. Ma vattene, va? Un spiritoso fa. Che vuoi, Natalina? Papà, ho scritto una lettera per te. Oh, è importantissimo, fammi vedere. Ah, che bella lettera. Caro Papa, Natalì, mi è scritta la lettera Papa. Papà, con l'accento sull'A. Vai a correggere che poi papà legge. Da pazza là. Oh sì, sono da gioia, tutta la sì, mi voglio. La sì. Passa tardi. Che resta questo? I quadri. A tu stanno i quadri. Così, in una caccia forte ci stavano sulle soldi e gioie. Si te la bandisce! Siete accontentati della mia miseria. Chi la vale per 100 voti in giù? Ha trovato solo butte! O fuoco, la vista la casa mia! Per famiglie di carciano. Bandiscino. Oh sì, lui con sta scusa dei soldi cacciati ci hanno rotto cazzo. La cosa sta per su. Ci fatta diventare uomo, no? E mo si tu uomo di merda. Guardi le papi. Quindi ti fatta a cavolo tu. Sei merda! Guardala in faccia! Dai, so, brasiliano, ci spari il creatore. Davvero? Stata trattata buona. Non ti faccio sto piacere. Non da cire. Gli hai soffrito tutta la vita. Luigi! Luigi! Luigi!
Eccomi. È un posto bellissimo. Che profumo. Papà, è la farmacia, la casa della tua vecchia. Guarda, là possiamo fare il forno. Ma sì. Sa quante pizze ci possiamo mangiare? Wow, sei bellissima, sembri una principessa. Carmen, non so come mi vedo. Anna, l'abito ti veste benissimo. Sì, ma non è l'abito che vorrei indossare. Cambiamo genere? Sì. Andiamo. È questo. È questo? Sì, è proprio questo. Allora, deciso? Sì. Bene. Anna, ma sei sicura? Questo ti farà passare un guaio. Lo so, ma io voglio troppo bene. Adesso vi dichiaro marito e moglie. Puoi baciare la sposa. Guardi, la chiave di Senegal. Attenzione, voglio fare un brindisi a voi che mi avete onorato della vostra presenza e per ringraziarvi voglio dedicare a tutti quanti voi e alla mia splendida signora una canzone. Pinù, canta c'è più bello. Ah,
Bravo mamma! Allora questa scoperta che hai fatto è degna del tuo nome. Don Raffè, questo ci fa fare i soldi. Abbiamo già chiuso 200 contratti. Cazzo, buono. E allora facciamo un brindisi, sennò... Al successo! I ricordi più belli di te. Poi da fa sullo schiavo te lo rumbar. E non fu scemo, vabbè. Un brindisi allo sposo. Grazie ragazzi. Mulle, mi sono onorato che siete venuto a matrimonio mio. Cumpari, tengo un regalo per te. Ti cumpari. Vedi che sta qua, usa la paga e non può. Beh, ringrazi, ne faccio tesoro di parola vostra. Poi ci me lo brindi. A saluto. A saluto. Ma roba. Da capi morto. Onore, sta stanza lì è preparata per te. Facciamo un applauso a Cisposi! Viva Cisposi! Maestro, musica! Ciro, io mi metto scuorno. Ti ha sta zitto. L'ha detto cumba, sa da fa. Cumba, ma che si è stato per Tony Villegno? E se mi regala guardati da lui. Ciro. Guarda che oggi faccio la mattina perché c'è un po' da fare. Ehi, nata vuota. Mi porti lo zucchero, per favore. Ma già te l'ho detto una settimana fa che ci state a mettere a posto e etichettare i farmaci in magazzino.
Lo lasci sempre da solo. Pure tu, ma... Chissà che tieni da fare, eh? L'importante è che domani pomeriggio sistemiamo tutto. Ma non è che c'è una femminuccia di mezzo? Mamma, nessuno di voi in vista, grazie. Che ci vede? Fammi guardare. Amo, ti passa pure il bruciore, non ti sei fatto niente, non ti sei fatto. Io te l'avevo detto di stare attento. Signora, non si è fatto nulla, si è solo spaventato. Grazie, dottore. Ma di niente. Lei è gentilissimo con tutti. Dovete vedere che gol che ha fatto. È un campione. Dai, andiamo. Se non ho capito, però purtroppo abbiamo delle scadenze da rispettare. Lo so, dottore. Lo sapete, Dottore, l'ultima volta. Sì, no, l'ultima volta, l'avete detto anche l'altra volta. Per favore. E che creatura, vi prego. Nuovati, creatura. Sto qua. Cara donna Maria, buongiorno. Buongiorno, don Festa. Come al solito. Va bene. Lui, vai di là, me la vedo io con la signora. Vediamo se ha preparato tutto. Sì, ci sta tutto quanto. Ecco qua, a voi. Grazie, dottore. Di niente, arrivederci. State bene. Arrivederci. Ciao, bambine. Buongiorno. Il signor Esposito vi ringrazia. Il ragazzino era solo spaventato. E voi invadete mi svauto. Il signor Esposito mi ha mandato a dire che per voi è stato un grande onore medicare suo figlio. Io non l'ho medicato nessuno. Dite al signor Esposito che l'avrei fatto per chiunque. E mo state va buono. Ma qua state va buono. Signor Peppi, state va cotto. State va buono. State va buono, cazzo. Papà, ma che è questo? È nato che voleva la medicina per senza di. Ciao papà. Ciao ciao. Andare di là tardi. Ecco, vabbè. Poi ci me l'hai fatto da tua. Sì, ma resti sempre un uscito. Sei stata la cara di un ricco di un fatto. Ma ci non vuole la tua prete di un'altra. Ma che ci può aiutare? Sì, vabbè. E qua giù. Ciao zio. Come lo fa? Gelatino. Angelo, piano piano, I soldi, ciao. Grazie. E vero papà che ti si mise a chiangere? Sì papà, però poi mi sono messa a ridere. Brava papà, ricordati che tu a ridere sempre in Davide. Soprattutto in faccia a chi ti va male. Perché chi chiagni chi è? La femmina. È pure un fumonese. Ma come si bella papà. Il papà figlia a me. Il farmacista è una bravissima persona. Subito l'ha soccorsa. Ah sì? Come a pazzo di creatura, i papà te ne che fa. Al matrimonio di Nicola sopra quattro spagnoli, Manny Ciastellina, cantante, ha una bellissima voce, ma fa una grande figura. Compare,
Stellina sa che gli abbiamo ammazzato i fratelli. Vabbè, qua è Europa, ma ci siamo pure a essi, se non ci va. Ci siamo capiti? Buona giornata. Ho visto uomini scappare con le donne sbagliate. C'è tutto a posto? Tutto a posto. Ci fate ambasciata? Ma ci siete così? La terra è bagnata, essere la nostra. Vedi che ci stanno un regalo pure per te. Grazie. Un bel appartamento. Grazie a sa. Faccia fare una tabussata. Addio però va con ci conosci. Perché dopo no. Ma è pure moglie. Ci siamo capiti. Questo è lì, tutto a posto? Tutto a posto. Venite, che è una sorpresa per voi. Oh, Stellita, fai sempre più bello. E vedi che se tu suo cugino mi sposassi. Questo mi vuol dire niente, non sembra la stessa casa. Ehi, ragazzi! Cosa? Come stai? Sto buono, sto buono. Voglio assettare. Faccio parlare. Ma che è? Tornato a girarsi il Rio Brasile perché è venuto un momento. È venuto un momento che ci ha affigliato la mia industria. Così, ma per fare una guerra non ci vogliono sulle palle. Ci vogliono i soldi e l'arma. Non gli sono detto niente, ma l'arma no. Chi è sto cioccolato? Sarà tuo figlio russo, tuo figlio brasiliano. Ma ci capi? Ma si che ci divertiamo, eh? Guagliù. Guagliù. Guagliù che sanno venire i figli miei. O sangue. Addagliamo o sangue. A Stellina che fanno? La maltratta? Io primo. Un primo che andai a capo sotto l'impresario. Poi pensiamo a morire. Mio fratello sei già sta là e sta avvisato. Stelli, tu fai una cosa. Fai una telefonata a mamma all'impresario e dicendo che gli devi parlare urgentemente. Ma
Sono Stellina. Urgente bisogno di parlarvi. Sì, ma vieni presto che devo partire. Ma che te sei vero? Ancora questa musica napoletana. E dobbiamo cambiare. Guarda. Se mi vivo colpe l'ignorante. Non ci parla. A bocca resta muto e lacrime raccontano cose case sotto che è stata accorta. Ma che viene Stellina? Cambia aria. Lasciaci solo. Mi sei abuso. Si cerchi scusa e non venire. Tu chi sei? Così, non mi ammazzate, tengo i figli. Tieni i figli? I figli? E io non ne tenevo i figli? Ma l'ha acceso, ma tu i posti per ancora ci vuole. Ma gli altri da cogliere la possibilità. E a te ti voglio salvare. Acci raffratta. Acci! Andò, ma che fai? Andò! Fammi fare quanto sia! Andò, andò! Acci! Andò. Non fare tardi come al solito. Da mani prive di volti, interi paesi sconvolti. Un colpo dritto al petto e lui cadde a terra. Ucciso senza rispetto, non era mica la sua guerra. Intanto il cielo versò lacrime di dolore. Si
offuscò la vista, scomparve ogni colore. Rivolse un ultimo sguardo, sempre più lontano. Non è così rilevante la vita di un essere umano. Il sangue sparso sull'asfalto, da contrasto con il cielo blu cobalto. Mentre si prepara con affanno al grande salto, prega che la sua morte serva un fine più alto. Un sogno astratto, fatto di verità, non bugie. Ma la verità è che viviamo tra le ipocrisie. E ora che è cessata la sua sofferenza, il mondo torna alla sua solita indifferenza. Don't you cry. Ciao, sei tu? Come sta? Tutto bene qui da noi? Che si dice a New York? Quando ci viene a trovare a SES? Te la faccio trovare, promesso. Ci portiamo in mozzarella, un pane casereccio e un pomarò. E adesso vediamo, va. Ti saluto, grazie. Ciao, ciao. Oh, sta pure Tony Villetti là, oh. O vira a chi? L'amma taglia capa coppo cuore. Ma che stai incazzato? Ciro, ma pure i cani a Ciro. Siamo in galera, ci piscino pure un cuore. Noi non abbiamo pensato. Amma fa che le cari il tuo compare. Sì, mo cane. Aggiù, quando ti trasini i soldi in da sacco, non pensi più cane. Sa da fa, papà! O brasiliano, sta pigliando la zocca! Che chi se sta pisciando sotto! Hai fatto tardino ieri sera. La cena è stata un po' lunghetta. Ha telefonato zio Joe ieri sera e ti manda tanti saluti. Quasi quasi vendo tutto e ci trasferiamo in America. Papà, ma chi te muove a te? Beh,
Io mi faccio un salto da zia Maria a Laura. La apri tu la farmacia? Ci penso io, non ti preoccupare. Ciao, vai. Ciao. Che le gaffa, va bene, che posto? Ha fatto un giro con una tascia. Oggi non è proprio nato, ma porta da chi sei? Ehi, giri no! Giri no! Giri per piacere, faccio un te! Giri, ti prego, no! Giri no, per piacere! Dai, stavo, manderemo la chi! Oh, giri, sta pigliando a me! Ma non ti prego, giri no! Giri no! Pensa sorriso! Portate le gratisse! Che già sei calato così! Buttate la vita! Ti salvò! Amore, chi sta qui? Che cazzo fai? Ti vengo a buttare la roba in voglio una piazza! Vabbè, sto aspettando la calata a parte, non esce l'ultima passata! Mi ricordo che a Catinde c'è se venivo ognuno per palla! Ma ognuno pensa di cazzo suo. Vabbè, ma ne pare che sta scassando un po' con cazzo, Cadinte. Cadinte ci sono qui. Cadinte può bere chi? Sto bene tu? Non ci ho visto? Il mondo venga alla casa di un compagno. Mi hai fatto una pezza. Per mezza d'ora. Vabbè. La rete che senza isso, non sappiamo fare manco cazzo. Sono 3 mesi che sta aspettando la terra e pari. Allora non hai capito. Ci stanno troppi interessi a mezzo. Vabbè, Ciro, stiamo tutto appresso a te. Ma dove ci stai portando? A sparare i cani? A femminacci le creature? Gli sera a te, da poco era usata già la pistola. Vagliù, chissà quando sei sposato, pensa solo che zizzerà la moglie. E pistola ne sta usando più. Ora come hai fatto la pistola? Vabbè, ora come si spara? Ma te faccio vedere, va bene. Te faccio vedere come ti spara! Stasera un'altra cenetta.
No, stasera c'ho da passare dalla guardia medica. Vabbè, allora ti aspetto a casa, mangiamo insieme. Capito che fa? C'è bisogno che mordici tu che le caccia fa. Buonasera, dottor. Mi pulite ancora? O pizzete! Ma quel pie... Che cazzaggio fa? Oh, oh, oh! Oh! Mamma, che cazzo hai combinato? Che cazzo hai combinato? Che sta marina, voi! Mettete da qua! Lo dice un vice esposito! Sei spalla! Non ci batte a posto, va bene! Non ci batte a posto! Non è colpa mia, ha fatto dopo! Se stai a vedere la pistola a mano! Va bene, l'ha fatto apposta, non pensa a me! Andaccia a morire, faccio un guaiato! Dottor Mascolo, chiede di parlare con lei. Sì, lo faccio male. Prego, dottore, eccomi. Buonasera, comandante. Buonasera, dottore. Mi scusi per l'orario. Prego, si accomodi. Allora, ditemi, dottore. Comandante, una macchina è uscita a forte velocità dalla mia proprietà. Credo si tratti di ladri. Ho preso un numero di tagli. Forse siete solo preoccupati, dottore. No, scappavano, non si sono fermati. Ma allora non è successo niente. Dottore, non vi preoccupate. Andate a casa, faremo noi i nostri studi, certamente. Non vi preoccupate. Andate grazie, a casa. Grazie, comandante. Oi.
sogni. Mamma, papà dove? Non è tornato ancora. Prima ho sentito dei rumori, ma è successo qualcosa. Dici tu, Kumar. Ciro, muovi chi? Che è successo? Niente. Ti vedo troppo scosso, dimmi che è successo. Non è successo niente. Che hai fatto? Non è successo niente! Basta! Domani compra il giornale e leggilo, ok? Da fa. Buongiorno. Allora, che dice il giornale? Che dice il giornale? Che siete delle bestie! O Kumbara, ma non siamo fatti a figuare! Tu sai come sono fatti?
parte dura. Si è tirata la pistola a mano. Cacciò. State zitto, la gente l'hanno ridato qua. La gente era un buon uomo, rammi qua. Non faccio fuffa! Non faccio fuffa! Che? Non sai che li gaffa? Ciruzzo ha fatto una stronzata. L'ha già voluto uccidere per forza. Sarà fa con Bob. Fa una cosa, va da moglie. Trovo una scusa e dance una cosa sola. Pronto? Muletta vi sta venendo incontro. Gli amici stanno al solito posto. Trasirra la cucina. Ah, Gabri. Ma già la tieni là. No, è finita. Problemi? A me non mi hanno messo il bicchiere. Wow, io che sono il futuro. Famo. È successa una disgrazia. Anzi, lui. Si viene a cumare il lettiere Ciruzzo. Tu non c'è che è scappato con una rossa. Ma tengo bisogno di mi rilassare. Aspetta un coppa. Amore, ma che fa questo completo in la Juventus? Tu sai che hai di Fabonato. Mettete il bello completo in rosso. Questo amico russo mi fa di danno d'ora. Fai presto però, amore, che Gennarino adesso è impegnato e non ci verrà a disturbare. A posto.
Gigi, sei morto. Dov'è? Pure tu sei morto. No, ma qua siamo tutti morti. Questo gioco non mi piace più. Allora, tu fai o poliziotto, tu fai o finanziere e tu o carabinier. E tu, Raffa, che vuoi fare? E io faccio lo magistrato. Buongiorno, siete già qui? È tanto che aspettate? No, non molto. Buongiorno, signor. Caffè? No, grazie. Usciere, un caffè per me! Dunque, ho rintracciato la moglie del presunto killer. Testimoniera. Adesso come sta? È una donna distrutta. Le hanno tolto il marito nel modo peggiore e non sa neanche dove piange. Capisco. Qui ci sono le informazioni. Ottimo lavoro. Grazie. Buongiorno. Arrivederci. Dottore, è arrivato il caffè. Ti volevo dire, il caffè dell'altra volta era una schifezza. Quello era del bar, questo l'ho fatto io. Dimmi un po', tu che sei di Cellole, conoscevi Giuseppe Mascolo? Un farmacista. Era tanto una brava persona, non meritava quella fine. Adesso può riposare in pace. Non sono più ignoti gli autori del suo delitto. Ah, Vittorio, ti volevo dire una cosa. Dica, dottore. Questo caffè, una schifezza. Questa è la storia di uno ma di molti, ucciso da mani prive di volti, interi paesi sconvolti, un colpo dritto al petto e lui cadde a terra, ucciso senza rispetto, non era mica la sua guerra, intanto il cielo versò lacrime di dolore, si offuscò la vista, scomparve ogni colore, rivolse un ultimo sguardo sempre più lontano, non è così rilevante la vita di un essere umano, il sangue sparso sull'asfalto, da contrasto con il cielo blu cobalto, mentre si prepara con affanno al grande salto.
sua morte serva un fine più alto. Un sogno astratto, fatto di verità, non bugie. Ma la verità è che viviamo tra le ipocrisie. E ora che è cessata la sua sofferenza, il mondo torna alla sua solita indifferenza. Don't you cry. Sta vita da veleno non è mica roccia. Se segue fino a morte ma tu corri più